5, 4, 3, 2, 1. Oh, che piacere di ritrovarci stasera in Disapientoni, non ti avvia stilla. buonasera. In Comarianza, e muda giocare, Muda imparare. ma soprattutto c'è C'è muda muda campare. Non mi sento mica solo stasera, due squadre giovanili che sono venute a giocare stasera, la squadra di Rossi. In cui Ornella, Lisa e Jean-Sébastien che rappresentano la rivista Tempe, ma lo scopo Team Paccio. Ecco, e ti a giocare contro fratelli da voi su Redi di noi. Ie contro i Durchini stasera. Salute. Chiara Maria, Eletta e Jean-Philippe, che li rappresentano la sezione Team Paccio. Allora, tra il Team Paccio e il Team Purali, e ti a giocare sotto i soli delle emissioni, chiude che ti sempre a radio, Mariangela Geronimi. Salute a tutti, salute. Allora, di vera, abbiamo sempre a Reggio. E quando non abbiamo mica a Reggio, non abbiamo manco d'urto. La montata in pesta qui, oh. Allora, squadra Team Purali, la rivista Tempe, una piccola parola. Allora, noi siamo una rivista giovanota in lingua corsa, 100% in lingua corsa, danta internet. Siamo danta le reti sociali di noi e abbiamo scopo di va imparare e di va crescere l'uso della lingua corsa danta internet e anche danta la vita di tutti i giorni. Vogliamo provare che si può parlare di tutti i soggetti complicati in lingua corsa, non è mica un problema, non è mica una barriera, Di sicuro. una lingua che può parlare di tutto. Quindi ci Mariangela, usuito, eh? Complimenti, bravi, Sciacamanetti. Team Paccio, da giusta? Che avete da dire? Giusto un affare, c'è un TP che è stato creato per ricoltare i fondi, per poter fare video e migliorare il sito di tempi. Giusto Un che TP cos'è? Una danta indiana? È questa, è ta radio, è questa, Allora, beh, non abbiamo chiama, se voi volete aiutare questa bella iniziativa che è la rivista Tempi, mandate, non su TP, mica in America, mica per gli indiani, ma per i nostri giovani. Bravi, complimenti. Mandate, ma per ora noi giochiamo, no? Allora, piazza Uogo. Di sicuro, è ma giocare a raffica. A raffica, praticamente, lo scopo di questa prima prova è di rispondere il più presto possibile a 5 domande più o meno facili. Rispondete bene, 20 punti, i biglietti, rispondete mica bene, un perdite in onda. Per questo qui, mettete in mano un tuo vunzo, ascoltate bene la domanda e ma cominciamo. Prima domanda. Chi è un nome storico della radio France Bleu in Corsica? RCFM, Radio Corse Frequenza Amore. Frequenza Amore, risposta buona. Buonissimo. Continuiamo. Chi personaggio della commedia dell'arte si riconosce ai suoi vestiti con lusanghe multicolori? Arlequin? Arlequin. Chi è? Barry, no? Risposta buona, bravo. Arlecchino in corso. Arlecchino. Arlecchino in corso. Arlecchino. E se dice che i lusanghe hanno varie personalità, d'Arlecchino, ma bego che a te ti piacciono i colori. Ma sei più camicie all'uso Carlos, no? E muscommettiamo che portare una camicia a fiori. Io portando una camicia a fiori. Scommessa tenuta, vabbè. Poi Dorchini, oh, va di conosciuto meglio, eh? Continuiamo. Come si chiama un vento leggero e piacevole che viene da un mare? Uliveccio. Uliveccio. Se tu soffri Uliveccio quando voi siete a un mare. No, risposta valsa, no.
Lambada. Allora, è lambada perché se non se le piacevole e leggero, allora chi sono i banti che sono forti e mica troppo piacevoli. Non ce n'è mica, No, no. non ce n'è mica 20 naia. Ah, no. Quindi abbiamo una bella tempesta. Allora, di lambada, hein, la brise, voilà, la brise de mer, là, voilà. Piacevole, ma mica battuti. Continuiamo. Si opera dell'artista Daniel Buren si trova in da corte di un palazzo reale in Parigi. E Golonne di Buren, no? Siete studianti a Parigi oggi? Io faccio studi in Siete una Parigi. bella... un bello studente, risposta buona, bravi. Gulone e Uren, hein, famosissime, conosciute, due gente gulone di marmo bianco, di Carrara, e bianco e negro, hein, ecco. So e materie e più nobile di scultura, ecco. Ma i Durchini, mettete mano in tuo vunto, perché se voi rispondete mica a questa qui... Siete appoggiato, eh? Siete pronti? Allora lei mi ha detto, con tu non ci sa mai. Ultima domanda. In Ajaccio, come si chiama arena che va da Cittadella al liceo Vesce? La plage Saint-François. Anche sai, risposta buona! Rena spiaggia famosa, spiaggia famosa, ce la diamo per i Iacini. Chi ne sapete voi? Un rimento quando andiamo di più al bar che non sta arena, quando eravamo al liceo. Non lo so, no. Spiaggia famosa per i Iacini, basta. Allora, dopo questa raffica, 20 punti, sorpresi con Tunca, bravi, ma siete in testa con 60 punti. E ora mi provo di fare appena cambiare le cose, qua va via. Avere via veramente una domanda, 3 risposte possibili per ognuna di queste domande. Mariangela, vado a fare 3 proposte, rispondete bene, pilete 20 punti, ma se voi rispondete male, regalete 20 punti all'altra squadra. Pilete il vostro tempo, avete 20 secondi. E soprattutto, se non siete mica sicuri, avete la possibilità di essere aiutati. In due pubblico, se c'è un giocatore che vuole aiutare due bei squadre, potete manifestarvi e poi c'è Mariangela, che deve accanto a voi. E andiamo qui accanto a voi, aiuta buono ne boghe domande e guadagnerebbe anche voi un bello ritratto. Oh. Ritratto di Mariangela, la vostra stanza così. Andiamo accanto a voi, aiuta ne boghe domande e avete da guadagnare anche voi un bello regalo. Ecco, e ti capito? Allora, principiamo in quei Durchini. Prima domanda. Chi è la particolarità di un palazzo Bonelli in Bucugna? Allora, è la prima casa di un paese. Era un palazzo di Pasquale Bauli o è Napoleon che l'ha costruito. Quelle est la particularité du palazzo Bonelli à Bucugna? Première maison construite, ancien palais de Pasquale Paoli o construit par Napoléon. Se non siete mica sicuri, potete domandare aiuto. Napoléon. Ouais, moi j'ai tenté les deux. Ah, siete sicuri? No. I Bucuniti? Che un palazzo Bonelli è stato costruito da Napoleone. Conoscete la storia appena, no? All'azzardo così. Quasi quasi. Come dice un francese in Parigi? Le hasard fait bien les choses. Risposta buona, yeah. No, l'avevo inteso. Di sicuro, va riconosciuto. Quando l'ha costruito a casa in Bucugna, Napoleon si è fatto un bello cappello di baia per andare dell'orto, per piantare i pomi, per un detto. Ecco dunque risposta giusta. Avamia Onelli aveva aiutato Napoleon in 1793 quando è scappato. Napoleon non c'è mai stato, ma Murat sì. E cioè sapete che il solo castello in corso era costruito da Napoleon. Ecco. Continuiamo. Tocca a noi. Vabbè. Mi piace. In che paesi si trova il ponte di Mostar distrutto in la guerra dell'anziana Jugoslavia in 1993? Allora, a Bosnia-Herzegovina, a Croazia o a Macedonia?
Dans quel pays se trouve le pont de Mostar, détruit lors des guerres de l'ex-Yougoslavie en 1993, la Si, c'est en Bosnie-Herzégovine, Yougoslavie, mais- la Croatie C'est en ex- ou la Macédoine? Je pense pas. La Croatie, c'est un des deux. C'est sûr. Se non siete mica sicuri, in un pubblico. Perché si chi ha sa? Perché si asa no pubblico. Marina Rebaldi vi può aiutare a sapere. I puede aiutare o no? Perché sia sa risposta? È Moi, je dirais muda Bosnie. ripetere la domanda, tutto il mondo ha capito. L'ex Ma via quel che sia l'azzardo, eh? Sì, sì, sì. Quel che sia asa o no? Croatie, Ouais. Fate una proposta. Mi ha fatto una proposta. Mi ha fatto una proposta, Come volete. penso. Ah, siamo qui per giocare, Croazia, forse. Allora, lo spirito è buono, siamo qui per giocare. Ma per dare buone risposte, no, risposta valsa. c'est la Bosnie. T'as gagné. Ben, tu la Era suita Lisa. Bosnia, sicura che era Bosnia-Herzegovina, eh? La guerra etnica tra le popolazioni dell'ex Jugoslavia fu terribile. In 1993 i croati attaccano a Bosnia e Mostar. Su famoso ponte fu costruito in 1565 dall'ottomano. Dopo la sua distruzione fu ricostruito all'identico e sempre un'attrazione turistica maior. Ah, e Oh, mudati e quindi punti. riuniamo appena, bravi. Era allora. Teniamo forza. Terza domanda. Chi scala misura la forza di un vento? Scala di Beaufort, scala di Lavoisier o scala di Allport. Quelle échelle mesure la force des vents? L'échelle de Beaufort, l'échelle de Lavoisier ou l'échelle d'Alport? Scala di Beaufort. Hanno misurato d'impaccio. E yeah. Risposta buona, bravi. Alors, la voisie, c'est par rapport à l'électricité. C'est un électricien. La voisie, c'est par rapport à l'électricité. Ultima domanda per i rossi. In che pieve di Corsica è riverito il padre Albini? Allora, in Bigu, in Ghisoni o in Cervioni? È un mio paesano, in Bigu. Che mi dite? In Bigu, è un mio paesano. Lo so paesano? Oui, Mica bisogno d'aiuto il in un documento San pubblico. No, Francesco. non volete mica domandare un aiuto, siete sicuri? Volete mica Dici assicurare? ti bevo suo paese? Appena, yeah. Eh ben, risposta buona, bravi. Ci mu salvaci. Al XIX secolo, padre Albini era già conosciuto in Biave Uigo, non è stato tanto in l'isola, ma ha fatto tanto per vendette e per fermare. A sua confraterna in Bigo e c'è anche a sua tomba. Voilà. Va sicuro che è l'azzardo che ha fatto che è cascata in qui, eh? Non è mica scelto un vicolese per questa domanda, questo è sicuro. E dopo passava via. 60 punti, bravi! Ma siete rivenuti in testa, 80 punti! Ma qua ci vediamo una sfida. Siamo qui, Marianne. Siamo sempre in posta. Allora, passa la sfida, va a spiegare. Semplice. E lo screno di verità che darete a noi che decidi. Ad a decidere di a prova e secondo sa prova sapremo chi fa. Prima di tutto, è ma domanda a un capitano o una capitana coraggiosa di sedui squadra di raggiungerci qui. Qual è che da vena? Cara Maria. Allez, venite qui, sciacamanettili. Bravi. Ecco. E noi? E noi abbiamo da incoraggiare lo screno, che lui dia quella broa, perché non è tanto ladioso stamane. Di sicuro. Stasera, mica stamane. Perché non è tanto ladioso stasera. Allora, fate con me. Screno! Ah, allora lo screno va scelto immagini mischiate. Allora, passa immagini mischiate, è semplice, ti da vera. C'è adesso un'immagine e in questa immagine ci avrà 3, 5 o 10 o personaggi che sono piatti. Date 30 secondi per rispondere. Quando voi sapete, vi direte verso la vostra squadra e domandate di picchiare un vunzo. E soprattutto, quando voi picchiate, siate sicuri di risposte, perché se non siete mica sicuri, regalate i punti all'altra squadra. Siete pronti? Allora, lo screno, non faccio l'immagine. E chi ce la trova? A Guffia di Natale, a Vergine Maria, Canucciali, a Statua della Libertà e un labbro rosso. E labbri rossi. Allora, una guvia di Natale.
le bonnet de Noël, a Vergine Maria, la Vierge Marie, Canutiali, des jumelles, a Stadula della Libertà, la statue de la liberté, la Rosso, l'élève Via di Natale. Il rosa nitro, Jean-Sébastien Chiciliti. Allora, a cuffia di Natale, no, la principale per la Vergine Maria, che è kiwi. Indoi, mostratela pure, Kiwi. eh. Ecco, Yeah. Vergine Maria. Canucciali, sto giusto sotto. Mostrateli. Giusto sotto, Ecco, kiwi. yeah. Statua della Libertà è qui. Yeah, rapiata. E a cuffia di Natale Gli vermadui, ci sono kiwi. Yeah. E fermano i labri I rossi. labri rossi giusto sotto. Risposta buona, bravi. I puletti baciati perché va dato fortuna. Ripeti i vostri piatti, chaque maniette li puri, complimenti. Complimenti che hanno tutto ciò che lo ci volia. Allora, dopo questa sfida, i Durchini, 80 punti, bravi, ma siete un tocca, 90 punti, bravi, complimenti. Andiamo a approfittare per fare un po' di ducciati di la Soci che sono venuta a vederci stasera, temo, a casa di la Soci, quando andà presente nel pubblico. Chaque maniette di puri. Temo di noi la Soci a guidare, che noi vediamo qui. Diciamo da una piccola canzone dopo. E infine, temo, sono motivati stasera. Le GFCA Basketball, presenti qui. Qui si da giocare assai, in cui sciapagappo. Un sciapagappo, allora, veramente, ci vuole in 4 indizi, 3 su sciapagappo, al primo indizio 60 punti, ma sto capitale cala di 10 punti a ogni indizio nuovo, e per questo qui, volete proporre, non perdete mica punti, non avete mica vergogna di proporre, perché non si sa mai, può essere risposta buona. Siete pronti? Allora ascoltate il primo indizio. E figlia de Uscreno. Perché l'indizio? Piano piano, sa da vede. Ecco, allora per 60 punti. Non ho mai lavorato per Corse Matin, il giornale che mi impiega esce di più a un nord, in un paese di pianura. Je n'ai jamais travaillé pour Corse Matin, le journal qui m'emploie paraît bien plus au nord, dans un plat pays. Mica Tintin. Perché Tintin? Tintin, di scatolette. Ma qui c'è un indizio e mettete di che in un indizio ti trovo la risposta. Un giornalista belge, non conosco mica tanto. Le plat pays è a Belgica. Quello è che dici. Brel, a dici. Je vois des gantag, comme ça. Ah non, la conosco mica, ma le plat pays qui è le mien, non dirai quoi. Jacques Brel. Per Corse Matin non è mai venuto. No, Tintin, penso mica. No, E Brel. E in corso d'antan come si digeria. Tintin, c'era Tintin Kazmak. la Iaccio, da Casomar. Sarebbe Tintin. Allora? Ma giornalisti belgici, ne? Io non ne conosco mica altri, bon, c'è tutto lampato qui. Allora, orienti, chaque manette li puri, perché qui è la risposta buona, Eccolo qui da Redo d'antan. Magnifico. Bello zidello, allora, che era d'antan, giornalista belgico, creato in 1929 da Hergé, famoso reporter che va in un mondusano. In 1994 sono andati in corso le bijoux della Castafiore, i famosi gioielli a Castafiore, da Francesco Maria Perfettini. Sa storia è adatta da la storia di La Rubeccio di gioielli di Sofia Loren. Voilà. E quando l'hanno fatto in corso, Tintin, la Castafiore non è mica pilato troppo lontano, Era qui, giusto qui davanti a me. Le vase meurt cette verveine, d'un coup d'éventail fut brisé, le cou du l'effleurait à peine. Stop, mi dici Lughi, che a voce esatta mi dici che ti hai sciappato 2 vetri, a ringraziare, bravi. E ti potete pagarli, Allora ce la riparà. Ne manca un gioedo. 90 punti, bravi. Ma i zappentoni di stasera sono i rossi con 160 punti, complimenti, bravi. Non vi vedi che non ha perso stasera, regali per tutti.
I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogasa con creazione profumate di Corsica Essence. L'altri sono da gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Ci siamo i campi stasera, ci siamo i campi, abbiamo cantato, abbiamo visto che c'erano i sapientoni di prima drink e soprattutto tengo a ringraziare i due squadri su pubblico magnifico di noi che ci ha portato mentre tutta questa partita. E allora, ce la sapete chi? Se Bauli Devan, non pubblico, o se Bauli Devan, a giocare con noi. È semplice, sapientoni.tv qui. A me mi tocca ringraziare Marie-Ange che ogni sera ci impara di più, sempre di più. Bro, ma bon. Da qui a poco ritroverete un notiziali, ma noi stasera romeni abbiamo giocato. Abbiamo imparato. Ma soprattutto, Orienti, ci siamo campati! A ringraziare assai, a presto! Feel the grace fall.